Buona domenica carissimi amici. Siamo pronti per questa penultima settimana del 2021, ma soprattutto la settimana che ci porta al Santo Natale. Speriamo veramente che sia un Natale più sereno nonostante questa situazione ancora di strette a tutti i livelli, con queste notizie sempre più strane, dove chi pure è super vaccinato si deve fare i tamponi, no? Proprio. Io poi volevo sapere dove è andata a finire la variante Delta, ma ci sta quest'altra variante, ma ne uscirà un'altra. C'è tante cose strane. Comunque va bene. Pensiamo a Natale e pensiamo soprattutto a sapere adesso se l'audio è buono, in modo tale che io possa fare questa settimana di oroscopo che va dal 20 a Santo Stefano, quindi a dopo Natale, quindi è una settimana veramente importante per tutti noi. Ci sono tanti amici già in contatto, però vorrei che uno almeno mi dicesse ok audio e quindi io posso iniziare questo oroscopo. Vi ricordo nel frattempo, ciao Maria, ciao Bianca, ecco, vi ricordo comunque che nel frattempo chiunque conoscesse anche il suo ascendente, così può ascoltare anche quello che dirò circa esso. Pare che l'audio sia buono, eccomi, diciamo che nessuno ancora mi dice mi salutate, però com'è l'audio amici, com'è l'audio? Fatemi sapere comunque, vi ringrazio dei saluti, però io voglio sapere soprattutto com'è l'audio, in modo tale che posso dire con il segno dell'Ariete per questa settimana che va dal 20 al 26. Ecco Maria Simona mi dice ok, anche Iride Azzari mi dice ok, io saluto, ancora buona domenica, quindi partiamo col segno dell'Ariete. In una settimana che ti porta a Natale, ma ci arrivi, caro Ariete, un po' in riserva, soprattutto per le ostilità attuali del cielo in amore e sul lavoro, anche perché nessuno può costringerti in un rapporto in cui ti manca l'aria o che ti ha deluso e quindi sono probabili le discussioni e le inquietudini magari anche in ambito lavorativo. In amore in effetti per il grintoso ed erotico Marte complice, la voglia e il desiderio ci sarebbero anche, ma molte cose ti tengono un po' lontano o lontana da Cupido e le probabili tensioni, soprattutto fino a martedì, possono far sentire più forte un vuoto o una incomprensione di coppia. Sul piano pratico poi scontato parlare di spese dato che siamo nella settimana del Natale, ma il periodo è reso un po' più complicato anche da qualche emergenza o ostacolo sul lavoro. Infine cose però più positive sul piano della salute, soprattutto fino al 21 pomeriggio, ma è chiaro che non la devi sciupare per le troppe ansie di lavoro o con le paturnie relazionali. Per il Toro invece sappi che sei una settimana in cui c'è sempre un coccoloso Cupido a puntarti e per il resto sei ora anche più lucido e agguerrito e in molti casi deciso a non fare più sconti. Cerca però per il lavoro di non assumere un'identità troppo risoluta proprio sotto le feste perché potresti poi influenzare anche il settore affettivo e sarebbe un vero peccato. Visto che ora l'amore c'è o ci può essere anche perché è un cielo da tanti corteggiatori, anche se sei tu ora quello che deve decidersi magari a donare interamente il proprio cuore. Con Giove ancora per pochi giorni ostile, però per i soldi ci vuole ancora una certa cautela e quindi non devi esagerare per le spese di Natale, anche se in compenso un'abilità lucida ti può ora guidare a fare scelte giuste e convenienti. Infine per la salute sappi che ci sarà un sensibile miglioramento dal 21 pomeriggio in poi, ma per sentirti meglio cerca di liberarti pure di vecchie stressanti abitudini e magari fai anche un po' di attività sportiva in più. Ed eccoci all'elemento aria del segno dei Gemelli, in giorni in cui quel Marte opposto proprio sotto le feste non ci voleva.
Occhio quindi alle decisioni d'amore, perché è un cielo che potrebbe farti innamorare perdutamente oppure farti risentire forte il rimpianto per un amore finito, e occhio alle decisioni di lavoro prese magari troppo di getto, e occhio anche, diciamo, agli atteggiamenti così in ambito familiare, insomma tutto con maggiore più calma. Cerca invece infatti di goderti una settimana che il Giove ancora amico vuole comunque renderti piacevole e che potrebbe anche portarti una piccola vincita, una bella novità. Infatti un po' di soldi possono entrare in cassa proprio sotto Natale, ma nel caso ricordati di conservarne un po' per le future e probabili a inizio 2022 emergenze. Infine per la salute sappi che vedere nemici dappertutto ti può stressare, anche perché ci pensano il Sole e Marte a farlo, e cerca quindi di rilassare mente e corpo. E passiamo al segno d'acqua del Cancro. Come voi sapete, come arrivo al segno d'acqua, io brindo a voi e riposo un po' la gola, punto debole mia perché sono un toro, in una settimana che ti fa arrivare, caro Cancro, che ti fa arrivare a Natale con troppe opposizioni, e sia in amore che sul lavoro. E quindi come consiglio ti dico che se qualcuno cerca di destabilizzarti nei due settori, meglio non sentirsi come una foglia al vento, ma come un albero dalle grandi radici, e che per te poi contano molto. Sotto Natale infatti siamo tutti più buoni, ma con Cupido opposto e birichino puoi essere troppo insofferente se non sei single. Anche in questi giorni che dovrebbero essere di pace e condivisione, sono invece a rischio i contatti troppo ravvicinati con il partner. Nel pratico poi, anche magari per fare i regali, le idee sono confuse, quindi è meglio chiedere saggi consigli. Infine per la salute cerca di regalarti e programmarti un po' di relax. Natale quindi arriva proprio al momento giusto per questo, quindi considera proprio questo aspetto. Ed eccoci all'elemento fuoco con il segno del Leone, in giorni natalizi non negativi, con buona energia e voglia di fare, ma che ti trovano in bilico tra ciò che vorresti fare e amare e ciò che sarebbe giusto fare e giusto amare. E magari anche se Marte ti dà ora maggiore determinazione, non sbagli se cerchi pure di ascoltare un po' di più chi ne sa più di te. In particolare in amore c'è magari ancora un piccolo vuoto da colmare, semmai con qualche pensierino dolce e meno frettoloso, ma in compenso la passione potenziale è in crescendo. Sul piano economico invece, con il Giove ancora opposto, i conti non tornano del tutto, e poi c'è anche Natale con le sue tante spese, ma semmai c'è chi potrebbe aiutarti, a patto che tu abbia voglia di seguire i suoi consigli. Infine per la salute l'energia c'è, ma per stare meglio dovresti distaccarti un po' dal pratico e dalle ansie economiche, e ricordati che ritornare a sognare ti può davvero aiutare a stare meglio. E passiamo ora al segno di terra della Vergine, in una settimana che ti vede sempre in miglioramento. Infatti se sul lavoro puoi non avere rivali, in amore ora è un fascino da stella di Natale, anche se con Marte, anche se con Marte ma solo fino al 21, pure il Sole ostile. Occhio perché l'energia invece è in calo e può incidere appunto anche sulla salute. Ma anche l'amore fa salute, l'amore c'è o ci può essere, ma anche se sei sul podio di Cupido, occhio che con il Marte ostile però la voglia di emozione e di passione potrebbe anche indurti a strafare, e quindi occhio a non esagerare. Nel pratico invece puoi o stai per mettere a fuoco idee in grande stile che possono quindi farti trovare un lavoro o aiutarti a migliorarlo. Infine per la salute già ti ho dato i consigli, e cioè che devi evitare gli eccessi, ma voglio ricaricarti ricordandoti ancora che da martedì sera la ricarica te la darà il Sole, che da ostile diventa invece complice. E torniamo all'elemento aria con il segno della Bilancia, in una settimana che ti vede tre segni che vanno un po' coccolati di più, perché
queste festività arrivano con un cielo sempre più deludente, visto che se il Natale invita tutti ad aprire il cuore, tu ci arrivi invece con un cielo ostacolato e fastidioso, sia in amore che sul lavoro, e con vuoti, incertezze e con molti giudizi da rivedere. Molti, ma però non tutti. Nel settore che riguarda Cupido, infatti, l'amore non c'è o è fatto di sbandati, di deragliamenti, difficile insomma seguire una strada diretta, e forse in molti casi neanche più ti interessa a questo punto, o sei al chi mi ama mi segua, ma a seguirti magari ancora non c'è nessuno. Nel pratico invece sarebbe anche il tempo dei bilanci, ma proprio sul finire l'anno potrebbe segnalare errori di valutazione e forse addirittura un passo falso, e semmai anche una possibile difficoltà per recuperare un vecchio credito. Infine, per la salute l'energia c'è, ma dal 21 sera con il sole storto può entrare in fase di alti e bassi, e quindi ti consiglio di puntare ad un maggiore relax natalizio, evitando il contatto con chi amplifica le tue ansie. Per ricaricarti però, dato che è un oroscopo un po' così così, ti dico che l'ultimo dell'anno sarà con una luna bellissima, proprio per farti già sentire che comunque il 2022 sarà pieno di belle novità. Ed eccoci al segno d'acqua dello Scorpione, quindi di nuovo altro brindisi. Poi fa un freddo a Napoli micidiale, poi di Toro soffrono alle tonsille, punto debole, quindi un po' le proteggo, cioè mi vedete con la sciarpa. Comunque, segno d'acqua dello Scorpione, una settimana in cui puoi e devi far correre la mente e soprattutto il cuore, e poi magari però fermati ad annusare i profumi del Natale e a guardare con attenzione i colori delle feste, perché anche le sfumature ti faranno sentire in sinergia con il tuo cuore e soprattutto con la tua anima. Vibrante comunque il settore amore, anche perché ti piace appiccare il fuoco per poi fare pace. E poi ora, se stranamente sei ancora single, il cielo vuole farti innamorare con un Cupido super a inizio settimana e anche proprio nel fine settimana natalizio. Nel pratico poi Mercurio favorevole porta buone idee, buoni contatti e novità lavorative, anche se per il Giove ancora per pochi giorni ostile, devi cercare di evitare le spese esagerate, magari facendo regali utili ma non troppo costosi. Infine saluti in crescendo dal 21 sera, e ti fa bene anche un esercizio di bontà, e per questo Natale è vicino e ti sarà più facile perdonare. E torniamo all'elemento fuoco con il segno del Sagittario, in una settimana in cui dal 21 pomeriggio finisce la tua stagione, ma che comunque sulla sua scia e con il grintoso, determinato e anche erotico Marte nel segno può essere una settimana di azione. In amore infatti è probabile che i corteggiatori ce ne siano sempre, anche se magari non sono quelli che piacciono a te, ma semmai nel mezzo della settimana qualcuno riuscirà a farti ridere e semmai sognare. Nel pratico invece, oltre alla buona energia e determinazione, per le spese natalizie puoi sempre contare su un Giove amico che può quindi darti ancora una mano. Poiché però proprio alla vigilia a Natale la luna sarà storta, cerca in quei 2 giorni di metterci un po' di maggiore buona volontà ed importi anche meno insofferenza e suscettibilità. Infine, per la salute, fino al 21 sera energia davvero al top, poi però ricorda che l'attività fisica è la migliore alternativa ad una mente forse ora un po' troppo carica di pensieri. Ed eccoci al segno di terra del Capricorno, a cui vanno i miei doppi auguri, perché oltre a quelli per il Santo Natale vanno anche quelli per l'inizio dal 21 pomeriggio della tua stagione di compleanno, che inauguri alla grande con sia Mercurio e le
vede il lavoro che Venere per l'amore benefici nel tuo segno. Un cielo quindi che per Cupido ti vede con un fascino da podio e da sinergia perfetta tra il tuo cuore, la tua mente e quelli del partner. Nel pratico invece mente lucida, corpo più scattante da martedì e una serie di programmi in testa che possono finalmente funzionare. Infine per la salute è ovvio che sotto il tuo sole e per il fatto che sia sul lavoro che in amore tutto è più chiaro e tutto ora gira per il verso giusto, anche la forma fisica segua questo trend positivo. E torniamo all'elemento aria con il segno dell'Acquario, in una settimana che è anche l'ultima interamente con il Giove benefico nel segno, che sarà nel tuo segno fino al 29 dicembre, e con un Marte amico che ti ricorda che è il momento di agire con determinazione, senza eccedere, ma anche senza rimandare. E in amore è proprio questo grintoso pianeta che può schiodarti dal torpore e ti può rendere più erotico e reattivo. Nel pratico invece con Giove ancora sul segno puoi sia godere di un'entrata last minute di soldi che essere anche molto generoso. L'importante però, visto che poi Giove tra poco ti lascerà, è quello anche di non sprecare soldi con spese inutili o proprio con regali esagerati. Infine per la salute ti sorregge una grande energia, quando poi però per la salute interiore cerca di rilassarti un po' di più con passeggiate nella natura o viceversa anche al centro tra le luci e gli addobbi di Natale che fanno sempre bene. E infine concludo con l'acqua del segno dei pesci, in una settimana che finalmente ti dona quasi tutte stelle belle, e sia per l'amore che per il lavoro, anche se con il sole, ma questo solo fino al 21 pomeriggio, perché poi diventerà amico, e il Marte ostili. Non devi dimenticare che la salute è sempre la prima cosa, evitando quindi magari di esagerare nel mangiare troppo tra la vita e Natale. In un grande compenso però il cielo ora con lucidità al top ti vuole dare una mano a fare le scelte giuste sul lavoro e ti può essere utile come protezione anche per viaggiare senza intoppi e ritardi. E inoltre con il pianeta dell'amore complice Cupido ti lancia dardi e belle conferme, anche se il Marte ostile però potrebbe essere una tentazione da due piedi in una scarpa. Infine per la salute ti invito ancora ad essere prudente con il tuo fisico, soprattutto fino a martedì sera, anche se poi il cielo comincerà a darti giorno dopo giorno una migliore ricarica di forma. Ed eccoci alla fine del nostro incontro settimanale. Prima dei saluti voglio ricordarvi che in edicola, ma solo fino a martedì, c'è sul Diva e Donna, ecco, settimanale della Caro Editore, per cui lavoro da anni, c'è il mio grande oroscopo 2022, segno per segno, che un po' tratta tutti i settori segno per segno. Un bello oroscopo, vi consiglio di leggerlo. Diva e Donna costa solo €1, quindi è una spesa. Vi ricordo però solo fino a martedì. Il mio oroscopo 2022 sul Diva e Donna in edicola. Adesso eccoci quindi ai saluti. Io vi ringrazio sempre della consueta attenzione che mi donate, del grande affetto che mi donate, e chiaramente è una settimana non soltanto da buona domenica, buona domenica e da buona settimana, ma soprattutto da buon Natale a tutti voi, che sia veramente sereno e d'amore e che possa veramente ricaricarci un po' tutti per affrontare anche il fine anno e il prossimo anno. Ciao a tutti, alla prossima, ci risentiamo, ciao, ciao.